coroncina in riparazione degli oltraggi al santissimo nome di maria nel nome del padre del figliolo e dello spirito santo amen o dio vieni a salvarmi signore vieni presto il mio aiuto gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen atto di dolore mio dio mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati perché peccando ho meritato i tuoi castighi e molto più perché ho fesso te infinitamente buono è degno di essere amato sopra ogni cosa propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato signore misericordia perdonami o adorabile trinità per l'amore con cui scegliesti ed eternamente ti compiacesti del santissimo nome di maria per il potere che gli desti per le grazie che riservasti ai suoi devoti fa che esso sia anche per me fonte di grazia e di felicità ave un maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto è il frutto del ventre tuo gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen benedetto sempre sia il santo nome di maria lodato onorato e invocato sempre sia l'ammabile potente nome di maria o soave o santo e potente nome di maria possa sempre invocarti durante la vita e nell'agonia o amabile gesù per l'amore con cui pronunziasti tante volte il nome della tua cara madre e per la consolazione che a lei procuravi nel chiamarla per nome raccomanda alle sue speciali cure questo povero tuo e suo servo ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra tutte le donne benedetto è il frutto del ventre tuo gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen benedetto sempre sia il santo nome di maria lodato onorato e invocato sempre sia l'ammabile potente nome di maria o santo soave e potente nome di maria possa sempre invocarti durante la vita e nell'agonia angeli santi per il gaudio che vi procurò la rivelazione del nome della vostra regina per le ludi con cui lo celebraste svelatene anche a me tutta la bellezza la potenza e la dolcezza e fate che io lo invochi in ogni mio bisogno specialmente in punto di morte ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra tutte le donne benedetto è il frutto del ventre tuo gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen benedetto sempre sia il santo nome di maria lodato onorato invocato sempre sia l'ammabile e potente nome di maria o santo soave e potente nome di maria possa sempre invocarti durante la vita e nell'agonia o cara sant'anna buona mamma della madre mia per la gioia da te provata nel pronunciare tante volte con devoto rispetto il nome della tua piccola maria o nel parlarne con il tuo buon gioacchino fa che il dolce nome di maria sia continuamente anche sulle mie labbra ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra tutte le donne benedetto è il frutto del ventre tuo gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen benedetto sempre sia il santo nome di maria lodato onorato invocato sempre sia l'ammabile potente nome di maria o santo o soave potente nome di maria possa sempre invocarti durante la vita e nell'agonia e tu o dolcissima maria per il favore che dio ti fece nel donarti egli stesso il nome come a sua diletta figlia per l'amore che tu sempre adesso mostrasti concedendo grandi grazie ai suoi devoti concedi anche a me di rispettare amare ed invocare questo suavissimo nome fa che in esso sia il mio respiro il mio riposo il mio cibo la mia difesa il mio rifugio il mio scudo il mio canto la mia musica la mia preghiera il mio pianto il mio tutto con quello di Gesù affinché dopo essere stato pace nel mio cuore e dolcezza delle mie labbra durante la vita sia la mia gioia in cielo amen ave o maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra tutte le donne benedetto è il frutto del ventre tuo Gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen benedetto sempre sia il santo nome di maria lodato onorato e invocato sempre sia l'amabile potente nome di maria o santo suave potente nome di maria possa sempre invocarti durante la vita e nell'agonia lodato sempre sia il santissimo nome di gesù di giuseppe e di maria o maria perdonaci e salvaci nel nome del padre figliolo dello spirito santo e così sia siano lodati la santissima trinità e i sacri cuori di gesù di giuseppe e di maria il figliolo di giù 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 di